e c'è gallerie che uscire non esci non uscirai gallerie mai ti dico gallerie gallerie per tutta una vita di quantità veloci verso dove la contro sud veloci veloci puntati trapassarlo quel nevaio si quello quel nuvolo di mugugni quel brumaio veloci velocissimi vento veloci affilati un'unica affolata da wolfsburg a caridi veloci d'un più nuovo velocisma e tutte nel risucchio della gottert autobahn le alpi veloci così si deve velocibili sempre e feroci noi sì qui fango in questo moscaio fango ghiacciai acciai ne vai e valloni vallegge olge calcestri rosalbe albinasche buche assassinavacche ossaschi gole lune gane tane di noia foppe formazze pecore piode pesciore pianasci carnisci laresci ganasce gallinose motti mottoni pigne selle cavagnoli prose sabbioni poncioni paltani forcelle saledri sfasciumi ravine muschi cruine ruine roncacci e vedretti vedretti salire per sbiego si squamatisi proprio qui deflagrano qui precipitano uccido calcestri rosalbe albinasche buche ossaschi gole lune gane ruine roncacci del vino ciole finto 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 mi fanno spiegato che savagrano qui Cielo sasso, schiena bassa e piasca poi, e poi oltremodo, a oltranza, cavallasca, mornasco, fino mornasco, l'omazzo? Rovellasca, rovello porro, ro, tutto cielo cemento, malaria, ferma, come a Kaiserlautern, a Leferkusen, a Dormundessenköln, medesimo cielo armato, medesimo gravame, medesimo servaggio sotto, i falangi e falangi che neanche le conto. Già ne vedo là in ordine grigio moltitudini avviate ai soliti digrignamenti. Uscire e uscirò a Meleniano, uscita l'Ambro, cielo ferrico, quante asme, quante falde d'ira, quante unghie, quante, quante calabrie da scavo, quante Sicilie, quante Spagne da quarzo, quante spalle, quanti mesi esplosi, quanti gomiti, quanti occhi, polvere, quanti e quanti i no. Ma l'ultimo, l'ultimo nevasco, ti ripeto, permane, riflesso alare sinistro, una fissa da chilometri che mi abbaglia da Basel, da prima, da un cielo borace, un bianco che non cesserà, no, nemmeno nel torrido adriatico, altra merce, altre colline, là, di Sala. Grazie a tutti.